Questo è il bosco delle meraviglie, il bosco dell'amore e dell'amicizia, il bosco della poesia, degli suoni magici e del silenzio di tanti frutti. Subito fuori c'è una casetta con i cani e i gatti e anche un piccolo stagno con i ronocchi. Questo è il mando di Pisti e dei suoi amici. ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.